Sono dentro Morto Merda l'amico dietro Non ci credo Nice nice Ma che cazzo ho appena visto No Occhio ci fanno male Mi sto facendo un big Conato Nice sto arrivando Sto full giocando da dio Te lo giuro li sto tenendo full sotto Arrivi e gli tiri un 100 Oh merda Eh però mi dobbiamo di una mano 100 100 Morto l'amico Dentro la roccia Dentro la roccia Eh ma quale Questa 116 Eh non ho capito quale Aiuto C'è la prende il rischio Qua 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 Fullo fullo damme damme Arriva arriva Occhio sopra Full piss Morto morto Mamma mia l'ho pissato Merda questa la voglio Vieni Salve Una tua 60 Caga tu c'è 47 white Sto tirando su Sto tirando su Colato Ok se arampica l'alto Mi faccio il mild mist Qua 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 vieni a prendere il muro Vieni com'è Vieni qua 3 2 1 Vai Vai Occhio culo dietro Esce esce brutto qua Vuole rampare Ti rampica Boxato Morto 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 Ok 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 Chiamiamo l'altro Chiamiamo l'altro Sto scappando Sto prendendo l'altro Mad mist Topo tutto Vai vai Questa è un'ottima cosa Perda la fullo Mi ha fatto male Cilla Cilla cura Ti penso di furarti Mi sto furando Mi sto furando Occhio mi fullo Tento 6 Morto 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 Sto pronto Sa tutto Sa tutto Sento uno All'altro Nice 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 Oh wow Ho lasciato la Ferrari Ok Preso il vuolo Non riesco a ucciderlo Non riesco a ucciderlo Eh Voli vi scarico Pre tutto No Sono morto Mi sa Sono uscito Morto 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 C'è un altro da me Sono uomo Corrati Corrati Esci Esci Corrati Esci Corrati Devi fare una cosa Corrati In da sopra Da sopra Ok Arrivo L'altro mi sa che sale Ti ho preso tutto 130 Morto Ok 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 One shot One shot Nice Bravissimo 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 Sopra Ma non capisco dove cazzo Ok Ti sale One shot 140 140 Bravissimo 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 Cagato anche l'altro Morto Morto Nice Lo ho dato Visto a scala Bravissimo Bravissimo Cento, cento, cento! Mi devo farlo sul look? Aspetta, sei da solo, stai joinando da solo L'ho ucciso, l'ho ucciso, l'ho ucciso, chill, chill, chill Arriva l'amico? Lo puoi boxare? È arrivato, è arrivato, è arrivato Hai choppato uno? Prese tutto! No! Ok, grazie, grazie Sì, sono chill, ho fatto lo zoom Arriva un team, arriva un team No! Oh no, mi ha due sentato No, no, ti prego Bravissimo Hai uno di vita, occhio Bravissimo, vai Perché sennò, cioè Prova a salire in legno proprio Oddio Ruota in legno, mi raccomando Ah, questo è mio, cioè Cioè, mi è, mi è stravaggio ancora Cioè, se la vinci Quanti punti sono? Vediamo Top 6 Siamo a 200 La Tau sta a 330, comunque Quindi, secondo me, chiude a 400, come al solito Questo puoi anche chiatto Io ti consiglio di chiatto Prima che arriva la duo Scherzavo Ok, atti questo Fungendo A Fu l'ultimo Karde, dolar Poi kasatoik Una e solo due Ma 96 C'è la focus e poi un'altra duo che hai sopra Sì sì hai la duo sopra e poi c'è il focus Quindi io ti cuido di buildare Full build up Ok la solo Ok la solo Ok hai 160 Cioè è molto difficile Tra max damage ti è morto però devi Devi aspettare Il join è solo Prendi la top 2 Prendi la kill No Arrivo Io ho spasse tambura Anche io ho tambura Questo sta scappando senza armi Uno l'ho visto Morto uno Morto Nice Guarda puoi entrare Guarda questi Questi ruotano Questi ruotano Vieni in parte vieni vieni Ok No oh cazzo Dietro di me Perché mi spari Mi stanno facendo full spagno Adesso ti griffo io Ok olivi come lo mettiamo Stai te lo giuro Mamma mia Gringe sta gente Guarda guarda Oddio Sta free di qua Vieni qua Vai vai passa Chi copre dietro Qualcuno dalla porta Lo stompo Damme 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 Ok Ok ci sono Da me Guarda qua Guarda qua Guarda qua da me Ci speriamo No ci speriamo con gli altri Possiamo Possiamo Ci sono Non siamo in mi sa Sì siamo in Sto dando Sto dando Ok ce l'abbiamo noi Ce l'abbiamo noi Vieni qua Vai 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 fast Vieni qua subito subito Sì Come box come box Devo farci box nostre Ok Qua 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 Sotto di noi Sotto di noi Sali Non posso Ok vai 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 Corri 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 Fidati non buildare Corri Ok nice Abbiamo bisogno di un bigger refresh Sì Guarda a perdere loot Vai Sprega questi Morto uno Guarda qua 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 Nice Prendimi mazzo se riesci Vai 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 Tieni Non posso prenderlo Tieni Tieni È dietro per salire Stanno rampando Corri da me Vecchio soffo Ho 7 build Guarda qui Ok no mi devo curare Tieni Vai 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 build build Oh non ci credo Ho mazzo da darti eh tieni Ho fatto mazzo dietro Ok buono Top 3 Top 2 No Top 3 ancora Sì top 2 Top 2 mi sa Sì top 2 va bene C'è Infatti anche uccide Quindi mi sa che Ci hanno dato le pennazze Dentro dentro il bush E mi ce l'ho nascosto 110 110 Però sono morto mi sa E non ho mazzo Mi ha pissato Oddio Morto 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 E' tu C'è ci dici Nice Cioè se noi stavamo Stavamo facendo una Una covacciata Scappa No vabbè Fatti uccidertelo Fatti uccidertelo Fatti uccidertelo Sono 52 È da solo eh Potresti anche uccidertelo Faitalo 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 Fatti Fatti Le splash Vai Se te li uccidi Puoi anche le buttare No Finito è colpo E' la mitra Mi raccomando Minchia che rischio E' la mitra Mi raccomando Vai Hai ancora un minuto Al massimo Un minuto Un po' Te lo uccidi Te lo giuro Rebuta E' war Occhio al per fire Già nello full Passa un colpo di mitra E l'hai ucciso Letteralmente Cioè spray al muro La mitra Un minuto Vai a reboot E' qua non vogliono ruotare Per ora Non so se No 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 Mi sa che dov'emma andare front Perché ora guardano Si no Dobbiamo fare white line Io ti seguo Vai tu Ci sono due Haig E te sei un po' più avanti di me? Allora mi boxo un attimo, ti aspetto No, non ci sono Vai vai, puoi andare Ma qua è un po' un casino Non mi ancora Ti devi fare through the box Minchia, che rotazione hai appena fatto Ok, sopra però Ma chi stanno spiegando? Sotto il ponte Sotto il ponte è sicuro Però non capisco chi Dietro Qua, qua, qua Ma che mi spacco le pizze da qua Deve ruotare da loro Guarda a destra, guarda qua Sì, sì Qua fronte, wait line proprio Vai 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 Ok, sotto Ci sono andati in testa Vai dietro l'alber Sì, sì, stiamo dietro l'alber Sì, sì, stiamo dietro lì Devo usare legno o va? Boxa qua Occhio 106, 106 Non solo Vieni Morto, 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 morto Morto, nice, nice Era pieno di roba Succhi Prendo slur Non aveva mazzo No, torna qua Vieni qua, vieni qua Vai, dobbiamo correre Vieni Torri Possiamo prendere like qua Cento, cento, cento Nice, nice, nice No, no, no Non andare, non andare Però vieni da me, vieni da me Vieni da me, vieni da me È un god layer Nonca arrivo Non ho pietra però Ok, tieni, tieni Ti ho dato quasi tutto Occhio sotto Ok, no, stanno spaccando l'albero Vieni qua, edita per venire E ora buildo in pietra Ok, vai Vai, vai, buono, buono Ma quanti massai? È 280, 300k Ok, buono, buono Oh, cipolla qua Qua, qua, qua Vieni qua Guarda, fai di qua Se vuoi ti faccio Free the box Proprio di Quello che vuoi che ti spacco Te lo spacco Ok, ok, ok Guarda, cioè, qua si può Ok, beh, perfetto Ho 42 di mattone, tieni Ok, ora posso usare legno Sbagliato Sì, sì, qua pesare Proprio legno è grato No, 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 mi guarda legno No, no, mi guarda legno Ho usato l'estrurpe perché avevo trovato la tizia Se non fosse Vai Occhio Guarda, non è perché sono sempre legno Ho solamente ferro, solamente ferro Tieni, tieni Guarda qua Dobbiamo andare in safe post Ok, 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 devo buildare, devo buildare Build, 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 build Te ho visto Holdo io, holdo io sopra Ok Sto dando io No, vai front Vai, holdo Dovamo scendere un po' Dobbiamo scendere un po' Vieni, scendere un po' Ok, like Ci ho fatto like, ci ho fatto like Nice, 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 nice Mi devo tirare un succo Ok Lo so fa di nuovo, te lo duro Vai Scusa No, dai 120, 120, 120 Mi fanno sub Mi fanno sub, devi andare, devi andare No, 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 no No Ah, da dietro, sorry Eh, non so, non c'è C'è, c'è, c'è Una marea di punti Te lo giuro Abbiamo preso troppi pochi punti di top Top 6 ancora Top 6 Hai ancora 30 punti Scela qua Bravissimo, vecchio Bravissimo Vai di qua Vai esattamente qua a sinistra Bravissimo, vecchio Vodo Ok, però ti Fingami comunque la direzione Eh, più o meno qua È davanti a te, dove stai guardando Finga duro È una mazza Eh, lo so, devi fare Through the build Qua hai i box già fatti Puoi aspettare qua dentro Nice Prendi mazza Via Ok Vai full low Ah, va bene Hai due build Ok Dovesti andare full low E tipo metterti un muro Dopo Ok, le vespe fanno male Ok Entra dentro il box Entra dentro il box Entra dentro il box 151 No